Ci vediamo? Sì, io porto Bobby! Ok, anch'io! Ho un caro amico, è Bobby! Bobby, bravo, bravo! Un fischio e lui corre da me! Col giallo vai e muove bocche e orecchie! Col rosso mi fa le teste e sconinzola! Io passo e passo con Bobby! Bobby! Col blu cammina verso di me! Qui, Bobby! Bobby ama le carezze e mi fa tante feste! E guai a chi tocca la mia bici! Bobby sta sempre in guardia! Bobby! Bobby! Bobby, ubbidisce i tuoi fischi! E... Giochi preziosi! Bravo, Bobby!